Faccio parte di una categoria rara di youtuber, credo, strana se volete, più che rara. Non chiedo like, non chiedo di iscrivervi, non chiedo di abbonarvi, non dico di faccio parte di una categoria rara di youtuber, credo, strana se volete, più che rara. Non chiedo like, non chiedo di iscrivervi, non chiedo di abbonarvi,